per congratularci con Greg. Siamo fieri di lui, gli auguriamo ogni bene e speriamo di non vedere mai alcuni amori. Ferma lì. Pensano già tutti che siamo gay. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Che cosa vuoi, Albi? Le mie medicine. Voglio stare bene. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì.